Lei è Giorgia, questo è Scelgo ancora te, il suo nuovo video ce lo racconta il nostro Vincenzo Mollica. Scelgo ancora te, anche oggi che, non è facile, non è sufficiente, abbracciarsi un po'. Racconta una storia d'amore, il nuovo video e il nuovo singolo di Giorgia che si intitola Scelgo ancora te. E' tratto dal suo fortunato ultimo album che si intitola Oro Nero. La canzone l'ha scritta Giorgia e il video l'ha girato il suo compagno, Emanuel Lowe, che è anche il protagonista del video insieme alla cantante. Man mano che scorrono le immagini si scopre che il video è un omaggio alla loro storia d'amore, da cui è arrivato il regalo più bello, un figlio di nome Samuel che si vede solo un momento alla fine del video. Il video è molto bello, la voce di Giorgia è incantevole, la passione e il sentimento che canta si sente che nascono dal cuore.